Ciao ragazzi siamo Spiegelamontate e benvenuti a un nuovo video qui sul mio canale Come vedete oggi siamo su Happy Wheels Purtroppo anche oggi non uscirà Outlast perché non sono riuscito a registrarlo Non uscirà neanche altro video di quelli più figli Perché non sono riuscito né a registrarlo né a editarlo Non sarei riuscito... Scusate l'ansia, non l'ansia, la stanchezza Oggi sono ritornato a scuola quindi sapete un po' com'è Uno shock Niente dicevo non sarei riuscito né a registrarlo né a editarlo né a caricarlo in tempo Quindi niente ho optato per qualcosa di più semplice Iniziamo subitissimo The Vulcano HD Fix Non ne ho idea di cosa sia ma vabbè Noi siamo aperti a tutte Eh? A tutto The Vulcano HD What the fuck? Fermo un attimo Fermo Fermo Non ci sto capendo niente Che cacchio questo effetto? Da quale qua ci sono gli effetti sono lì? Salta! No! No! No, però ho fatto bene, però non mi piace Ciao Andiamo in uno sword throw Scusate se anche oggi esce questo ma Niente, non potevo fare altro Allora, gli sword throw mi piacciono Mi piacciono Mi piacciono Ok, ti lascio Avrei tenuto quella roba ma non me la faceva tenere Non me la faceva tenere Normal È italiano No, ho sprecato una spada Ne ho sprecate due Ok, samurai obeso Madre Ah no, è tipo spagnolo Oh, cazzo Impossibile Ho preso l'impossibile Ma per vincere Devo prendere Devo prendere Babbo Natale a 90 In pratica Bloccato Ah, devo cedere tutti Per poter riaprire Oh, santo Dio Ma se No, facchiù È un casino Allora, facciale Ok Non è così semplice come sembra Perché Il bastardello Ne prendo 10 alla volta Guardate, io prendo questa Poi Quando faccio così Ok, forse ce l'ho fatta No, ne ho preso due No, ne ho preso 50 Perché come fai Come ti poggi Ne prende Ok, ok Posso ancora farcela Ok Ti prego Sì, grazie Sì, però tutto contatto Mamma mia Oh, la faccia nel culo Yeah, ho vinto Sono un genio Yeah, ho vinto Sono un genio Ok, basta Non facciamo un rap Su questa merda Ho vinto Va bene Iniziamo Sì, sì Avevate due Io, no Pogo fight What? Vediamo un pochino What is this? Ciao Ciao Ma sono un ebete Ah, vabbè Ho soltanto una coda Niente di che Credo che si sia spaccata leggermente la testa Nel tanto vedo giù Laggiù Una tizia che vola Con delle cose che volano Allora, visto che questo Mi aspetta un movimento Dopo Non rialzarti là Ok Oddio Le ho fatto una No, no Ok Non sbattere la testa Che se non muori Ok Oh, l'ho ucciso Ma siamo seri? O scherziamo? Basta Mi ha giro tol le palle Ciao Andiamo su Superman Challenge A proposito di Challenge Ne sta per arrivare una fighissima Però adesso non ve ne parlo ancora Perché ancora non l'ho fatta Sono rimasto scioccato Ma perché faccio così? Aspetta, forse mi devo Pennare a posto Non lo so Oh mio Dio Oh mio God Ma è tipo impossibile Sì Mollati Non mi ricordo come si molla Z Z Z Vittoria Vittoria Campione Ok Direi di Exitare Ma Però dovete ammetterlo Se c'è uno che sa giocare Più wheels Quello sono Io Yes Amazing Pogo Jump Vediamo un po' Un Pogo Jump Classico Vediamo Si muove Oh mio Dio Boom Stavo per saltarne un altro Vediamo un po' Se ci riusciamo Non è così semplice come sempre Neanche questo Neanche questo What the fuck No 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 Non partecire da questa roba Girati Il colpo del maestro Il colpo del maestro Oh marda Questo è il colpo del maestro Il colpo di Spiegaramato Che fa vincere Qualsiasi livello Ora andiamo A Una True challenge Che roba è Oh C'è leggermente Togliato il pene Non fa niente E' divertente Oh si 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 Ce l'ho con quel bambino Mi dispiace però Ho vinto E il bambino Ruota qui Oh si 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 muori Perché ogni volta Mi rallenta Quando sono in bici E' un bambino Che Distrugge La fiducia altrui Nel senso Ogni volta Mi fa perdere la fiducia Di vincere in un livello Perché E' proprio uno scemo No No Ok ok Me lo immaginavo Che l'avevo preso Perché C'è un trucchetto Una volta ce l'ho fatta Ma mi sa anche Ma mi sa anche Da poco Non è questo il trucco Sono un elefante Sembra un elefante No Ok Forse adesso ce la faccio No Si No Ce la devo fare Si Adesso ce la posso fare Ce la posso fare Si Ce la faccio Vittoria Dovrei iniziare a fare Quegli editing video Sparaflescianti Con delle musichette Sparaflescianti Però Non lo faccio Per esempio C'è fatto che ho paura A mettere musica Nei video Ve lo giuro Cioè ogni volta che metto Una musichetta Del quale detengo Anche la licenza Ah ah Scusa Non lo sapevo Mi fanno casino Ah forse ce la faccio Oddio L'ho salvato Ma perché non mi dà La vittoria Certe volte Che incavolamento Can you survive Certo Play now Vediamo un po' No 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 Oh si ha colpi di pene Sopravvissuto Sono sopravvissuto Eeeh Macarena Nananananananananana Macarena Ok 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 Mi stoppo Oh mio dio Perché mi fai spaventare In questo modo Io sono Spigaravontato Se il video vi è piaciuto Mettete mi piace Iscrivetevi Condividete Mi trovate sempre su twitter Google plus O sul mio sito Spigaravontato.x10.mx O su facebook Digitando facebook.com Spigaravontato official Io sono Spigaravontato Ciao a tutti Ci vediamo nel prossimo video Qui sul mio canale Aspettatevi un vlog Visto che ho inaugurato Devo inaugurare Il nuovo angolo Dei vlog In camera mia Ciao